3 3 Vai 2 a 0 La ball Guardate ma lo fare T 2 3 3 4 5 5 5 5 5 5 5 5 6 6 6 7 7 8 8 8 8 9 8 9 9 10 11 12 12 12 Non è l'unico, non è l'unico, non è l'unico Non è l'unico, non è l'unico, non è l'unico Non è l'unico, non è l'unico, non è l'unico Non è l'unico, non è l'unico, non è l'unico Non è l'unico, non è l'unico, non è l'unico Non è l'unico, non è l'unico, non è l'unico Non è l'unico, non è l'unico, non è l'unico Non è l'unico, non è l'unico, non è l'unico Non è l'unico, non è l'unico, non è l'unico Non è l'unico, non è l'unico, non è l'unico, non è l'unico